Ci siamo scordati quindi lo faccio adesso, il follower della settimana è Matteo Mignone Seguite me, seguite Frederic, lasciate un mi piace, iscrivetevi bla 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 bla, ciao Bentornati in un nuovo video, ciao, sì, ciao a tutti, io sono, cosa? È imbarazzantissimo Non sono imbarazzantissimo David sta mangiando una banana Non parlarmi sopra Uno scoiattolo, scoiattolo Nella giornata di oggi dobbiamo andare a visitare il museo di storia nazionale No, no, che c***o ho sbagliato Il museo di storia naturale Il museo nazionale di storia naturale Grazie Grazie Il museo di storia naturale Il museo nazionale di storia naturale È il museo che c'è in una notte al museo C'è quello col dinosauro gigante In teoria, cioè, in teoria c'è ancora il dinosaurio È quello, è quello Quello con i dinosauri I dinosauri non esistono in realtà, anch'io lo sono convinto, non esistono La terra è piatta Vivono in Molise Questo è un vero meteorite No Come no? No I meteoriti non esistono Non esistono Questa è un'enorme cacca Toccherò per la prima volta un meteorite Oddio Oddio Ora ho i poteri, guarda Ora questo jaguaro cosa sta puntando Oh, ma io denuncio le big games L'hai visto? Poccavoia, guarda che inquietante che è Cosa? È strapotente Ah, quell'uccello? Sì Cioè, loro due stanno combattendo Ah, loro due stanno combattendo Per avere la donna Ed è lì, sì, sì, sì Combattete bastardi, intanto sono lesbica Altre rocce, va Guarda, vedi, questa è una roccia Questa è una roccia Queste sono altre rocce, ma più verdi Grazie Sono stato io Guarda che brutto Guarda che schifo Schifo Guarda che m***a Questa è quella lì che spara sangue dagli occhi Questa? Sì Ma che schifo Che schifo Ah, queste sono le cellule Vedi, che qua ci sono tutti i mitocondri Sì, se non fosse per il fatto che non è così Le cellule lo sanno tutti che sono piccole Piacere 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 Goduria Goduria Ok, sarà onesto Siamo completamente distrutti Ci reggiamo a mano appena in piedi Sì, dammi i doni, sì Dammi i doni, la tua roca, sì Stanchissimo Sta capendo niente Uno che è troppo sorpreso di vedere qualsiasi cosa Oddio ma quello sembra un... No ma lo vedete anche voi Quello è un cazzetto minuscolo È un velociraptor questo Ma che è un tiranno salaro questo È un t-rex È un t-rex Questo è un t-rex I t-rex erano sette volte più grandi Ma è piccolo Ma no, questo è un warning È un warning Fall hazard, sitting, beating Ma lo sanno tutti Non era un t-rex Dai, era piccolo Non credo a questa burla io Non ci credo Ma c'è scritto il t-rex Ma quello è una pubblicità Cosa c'entra? Ma cosa vuol dire? Secondo te perché lì c'è scritto t-rex Allora quello è un t-rex Si, si vede lontano Non è un miglio che un t-rex Ma è minuscolo Ma non è minuscolo I t-rex erano più grossi Quello è lo scheletro Ascolta, hai mai visto Jurassic Park? Ascolta, secondo te è lo scheletro di The Rock Cosa c'entra? Grossissimo The Rock Ma avrà uno scheletro Sì, grande quanto il mio mignolo Questo è The Rock Sì, sì, guarda Ho The Rock qui Cioè, sei deluso? Sì, dal t-rex, sì Pensavo fosse più grande È uno scheletro Vabbè, ma lo stesso Doveva darmi l'idea di Vedi, questo fa scago Guarda qua Sì, ma non è uno scheletro Quello è gigantesco Madonna Cioè, parte da lì E fa tutto il giro Fino là in fondo Eh, vabbè No, no, no Il bello è che ste cose dal video Non si capisce per nulla Quanto siano enormi Allora, adesso facciamo vedere A nostro papà Il dinosauro Quello più grande di tutti Però gli facciamo chiudere gli occhi In modo che non lo veda prima E vediamo la sua reaction Sembra che lo stai consolando Guarda Questo è un t-rex Ah, vedi la faccia della sconfitta Visto? Te l'ho detto che erano più grandi Forse avevi ragione Sì che fa un scago Stico allo scheletro La possenza assoluta E poi, cos'è quel braccio? Un tirchio Siamo usciti Era veramente Abnorme come posto Mi sa proprio che adesso Andremo a mangiare C'è il nostro babà Che ha perso il biglietto Del big bus Quindi adesso È depresso Conviene che lo dai a me Faccio vedere io Ah basta Trovar scuso Io non ti do nulla Io non ti do nulla Ce l'hai te ce l'hai Ma papà Ce l'aveva la mamma Questa minchia di giapponese Quanto c***o A quella tipa piace New York a quanto pare Troppo Ma che non te li danno i soldi Ho fame Vi prego Aiutatemi Questa è la triste passeggiata di Paolo Capitolo 1 Paolo si è scordato l'ombrello a casa Paolo a freddo Ma non sarà la pioggia a fermarlo Una volta che non ho portato l'ombrello L'unico giorno che non ho portato l'ombrello E' un uomo distrutto ormai Non ce la fa più Ma avanti per forza di inerzia Ci troviamo dentro alla biblioteca di New York E' uno dei pochi posti dove c'è un minimo di silenzio Qua in New York C'è odore di piedi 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 immersi nello yogurt scaduto Adesso ci stiamo dirigendo a vedere una delle Uno dei must Uno dei must Esatto Una cosa veramente iconica di New York Ovvero Times Square Di notte Sembriamo Paolo Bonolis a Ciao Darwin Times Square Di giorno Times Square Di notte Sta corteggiando una staccionata Ma sono tutti forati qua a New York Sono pazzi a New York Guardatelo Ancora ignaro di quello che gli sta per accadere da qui a poco Stavamo facendo una passeggiata sera alla Times Square Quando abbiamo visto degli artisti di strada che si stavano esibendo Ad un certo punto hanno cominciato a raccogliere cavie dal pubblico E ovviamente Oddio A tutti quanti Ha beccato noi Non gli salta in testa Salta sopra Guarda sei in mezzo He's gay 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 Eh complimenti Meno male che dobbiamo tornare a casa presto Ammettilo che ti sei stra cagato Adosso Che cazzo vuoi fare? Trago Che cazzo vuoi fare? Che cazzo vuoi fare?